Buongiorno a tutti. Il vino di cui parliamo oggi è il Rossese di Dolceacqua, una denominazione prodotta nel Ponente Ligure, precisamente tra la Val Nervia e la Valle Crosia, in provincia di Imperia, un territorio pedemontano posto ad un'altitudine compresa tra i 300 e i 600 metri sul livello del mare. Prima di continuare però, cliccate sulla campanellina per essere informati sui prossimi video che caricheremo sul canale. Se il video vi piacerà, mettete il like e iscrivetevi al canale. Il rossese di Dolceacqua, o semplicemente Dolceacqua, viene spesso allevato dal berello, come vuole la tradizione mediterranea, cosicché la chioma della pianta d'estate ombreggi le parti sottostanti, e quindi le radici, proteggendole dai raggi del sole delle ore più calde. Le viti sono coltivate in zone impervie e tutte le operazioni indispensabili al mantenimento del vitigno e la vendemmia sono obbligatoriamente manuali. Questo purtroppo ha spesso comportato il rischio di abbandono di zone del vigneto che richiedevano la sostituzione delle piante che avevano raggiunto la fine del loro ciclo produttivo. Un rischio che fortunatamente negli ultimi anni si sta lentamente attenuando grazie al lavoro delle cantine impegnate per non perdere un patrimonio viticolo importantissimo per la zona e non solo. Il Rossese di Dolceacqua ha una lunga storia, iniziata grazie alla famiglia Doria, l'antica famiglia nobiliare genovese. È nel corso del 1200, infatti, che l'esercito dei Doria, di ritorno da una spedizione in Provenza effettuata al fianco dell'alleato francese, porta con sé alcune barbatelle di una varietà tipica di quella regione, il Tiburani, che vengono subito impiantate nella zona di Dolceacqua, in Val Nervia, dove i Doria avevano i loro vigneti. Inizialmente il vitigno e il vino vennero chiamati roccese, da roccia, ad indicare le difficoltà ed il duro lavoro della viticoltura eroica ligure nel coltivare le viti su territori così scoscesi, su terreni così rocciosi, in situazioni sicuramente complicate. Solo molti anni dopo il nome viene modificato in rossese, ad indicare il suo caratteristico ed intenso colore rosso rubino. Tra gli estimatori del rossese di Dolceacqua troviamo Napoleone Bonaparte, che durante la sua campagna d'Italia verso la fine del 1700, fu ospite proprio dei Doria ed ebbe modo di assaggiare questo loro vino. Ne fu così positivamente colpito che decise di inviare immediatamente alcune botti a Parigi in modo da poterlo gustare nuovamente al suo ritorno in patria. Il rossese di Dolceacqua è stata la prima DOC della Liguria. Ed il suo disciplinare prevede che venga ottenuto da uve provenienti dal vitigno rossese per almeno il 95%. Veniamo all'etichetta di oggi. Qui con me ho un rossese di Dolceacqua superiore del 2008 Poggio Pini di Tenuta Anfosso. Tenuta Anfosso è una cantina giovane ma di antiche origini e tradizioni vitivinicole. Il vigneto Poggio Pini, infatti, è stato il vigneto che verso la fine del 1800 è stato reimpiantato da Giampiero Anfosso, il bisnonno dell'attuale proprietario, Alessandro. Radicati su forti pendenze, i vigneti sono disposti in fasce delimitate da muretti a secco, costruiti proprio dal bisnonno di Alessandro, Giampiero, e possono vantare la presenza di piante anche molto vecchie, alcune datate 1888, che sono degli autentici e bellissimi monumenti della natura. E veniamo alla degustazione di questo vino. Partiamo dal colore. Il colore è un rosso rubino, ma tendente già al granato, con riflessi aranciati dovuti all'invecchiamento. Infatti è un 2008, sono 12 anni. La denominazione superiore è dovuta al maggior affinamento rispetto alla versione base. Stiamo infatti parlando di un anno in vasche di acciaio e ulteriori 8 mesi in bottiglia prima della commercializzazione. E passiamo al naso. Questo Dolceacqua è fruttato, speziato, con sentori di tostatura. Si sentono profumi di frutta a bacca rossa, come le fragoline di bosco, come le more, ma anche sentori più terziari, come il tabacco e il pepe, dovuti sicuramente all'invecchiamento. Sentiamo al palato. Al palato è morbido e ben strutturato e l'alcol è contrastato da una buona freschezza e da una discreta tannicità e sapidità, con un finale leggermente amarognolo tipico del rossese.
Questo Poggio Pini del 2008 di Tenutanfoss è sicuramente un buon vino che ha superato egregiamente la prova dell'invecchiamento. Non mi resta che salutarvi e darvi appuntamento alla prossima degustazione. Salute!